Ma allora, leggiamo il saglio tutta la sanga! Capatore! Mi siete bevuti tutti voi, a me nemmeno una birra! Adesso io non mi sballo, eh? Cazzo! Sembra che prima che a scimma! Che birra c'è! Oi Maria! Oi Maria! Ma che sei? Io cingafra! E se ti prendi l'acido tu che fai? Se mi prendo l'acido? Ma tu stai sempre così serio? Il vattene di soia! Ehi ragazzo, andiamo a vedere i film lo squalo! Fucking gallo come sono nero stamattina! I miei grini mi sono fatti su un bicchiere di mio whisky! Tu è un whisky Disney, non morì!